Grazie a tutti. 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 Sono emozionato. Guardate, guardate, guardate come si pavoneggia. Guardalo, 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 guardalo. Con le donne, guardalo, guardalo. Con le donne, si è provvido con le donne, non male. Con le donne, le donne, le donne, le donne, le donne, arrivato e molita. Va bene, io... La zurrino? C'era la zurrino? Eh? La zurrino. La zurrino. Ci metto su il giaccamento, vario, guarda. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.